Ciao Paola! Ah, ciao Carla! Oh, qui i detersivi per i piatti nascono come funghi. È difficile scegliere, sono tutti verdoni. Vabbè, io c'ho il mio amico. Cioè? Hai qualcuno che te li lava? Eh sì, cara mia! Svelto, il mio amico per i piatti. Un po' caro però. Caro? Il mio svelto. Vieni, vieni che ti faccio vedere. Intanto, per tutti questi piatti, di svelto ne basta un cucchiaio. Ma non è un po' poco? Basta, basta, è concentrato. Però, quanta schiuma! Morbida! E' per questo il mio svelto è così delicato sulle mani. Sai che hai ragione, così poco ha liquidato lui. Adesso capisco perché... Amico come svelto ce n'è uno solo.